Bonfiglio Liborio è una voce che cammina nella storia si racconta e raccontando si ricorda le vicende di un secolo e così da voce a chi non ha voce agli emarginati agli ultimi della fila c'è un verso di De Andrè che dice la luce del giorno divide la piazza tra il villaggio che ride e lo scemo che passa io mi sono messo su quel lato della piazza lì dove rispira Liborio per ascoltarlo e farlo parlare con la sua lingua bastarda sgrammaticata fatta di luce e di ombre figura simbolica quella di Liborio tra fantasmi visioni disincanto a metà strada tra Don Quixote e Forrest Gump a volte quello che diciamo follia si fa energia che mette in discussione e rovescia i codici sociali dominanti le nostre presunte verità ma vita morte e miracoli di buon figlio Liborio è soprattutto un libro d'amore che invita ad accogliere la diversità ad accogliere l'altro da noi Liborio è stato un libro d'amore che mette ai tuoi splendori Liborio è stato un libro d'amore che mette ai tuoi